Io conosco bene Costanzo, sono venuto qua quando ho fatto il mio grande viaggio con tutta la mia famiglia. Io avevo deciso per i miei trent'anni di andare in vacanza, però come la mia famiglia non è così normale, non si può andare in vacanza da sola e dunque ho chiamato il genitore, dopo tutti i miei fratelli, dopo anche i figli di alcuni, anche i fidanzati di alcuni fratelli e dopo anche la mia nonna, però per la mia nonna perché lei è un po' diciamo in un modo gentile difficile, l'ho chiamato una tata per la nonna e dopo ho anche chiamato le mie zie e con le zie ho dovuto iniziare a invitare anche tutti i miei cugini, eravamo 23 e siamo arrivati in caravan, non una caravan, però una caravanserai di macchine e abbiamo iniziato nel Piemonte e dopo siamo arrivati come i barbarici, tutti noi 23 con la tata, la tata della nonna, la nonna, una caravan, c'era anche una macchina, anche un autista per la nonna perché nessuno voleva essere con la nonna e siamo arrivati tutti alla Vila d'Este, sì perché erano i miei trent'anni ero, e noi volevamo anche fare un po' chic, però i 23 anni si fa molto chic e io ho trovato tutta l'esperienza con tutte queste persone e ogni volta che c'era uno che voleva un caffè c'era 23 che voleva, ogni volta che c'era uno che voleva un bicchiere di vino c'era 23 e tutta la squadra della Vila d'Este non sapeva che cazzo fare e dunque io ho deciso, ok va bene, io devo prendere una barca, mettere tutti i 23 su una barca allora abbiamo affittato una barca privata, abbiamo messo tutta la famiglia sulla barca privata e ho detto, quando sono arrivato sulla barca, mezzo di tutto questo, abbiamo fatto tutto, abbiamo visto questa casa ovviamente, adesso sto cantando qua, ho visto la casa di Star Wars, ovviamente la casa di George Clooney perché si fa così, e dopo mi sono ritrovato con 23 persone in una barca in mezzo di un lago senza neanche sapere che fare, e ho deciso, oggi io voglio nuotare da un lato dal lago di Cono verso l'altro ho preso tre ore, ho vomitato il resto della notte ho preso tre ore, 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 ho preso tre ore Am I too dirty? Am I too dirty? Am I too dirty? Do I like what you like? I could be wholesome, I could be lonesome, guess I'm a little bit shy Why don't you like me? Why don't you like me? Without making me try I try to be good at this day But all the other American clients were too rich and too shy So I swam the lake of Como Because 23 of my family drove me fucking mad I could be brown, I could be blue I could be fire, I could be sky, I could be alpha, I could be mama I could be anything in the light Gotta be green, gotta be mean, gotta be Why don't you like me? Why don't you like me? Why don't you like me? So it's Clooney Walk out the fucking door I'm so sorry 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 I'm sorry I'm sorry I'm sorry I'm sorry I'm sorry Girl Girl Walk out the fucking활 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti